Tutti sentite a cuore e bentornati in questo nuovissimo video. Allora, oggi mi vedete qui e non sono sopra perché il bubblegum crunchy slime già l'ho fatto, quindi io vi spiegherò solo la ricetta perché questa è la quinta volta che provo a fare questo video e quindi non potevo fare per 5 volte lo slime e quindi l'ho fatto e poi ora vi la spiego solo. Allora, cosa serve? Con la vinilica o con la trasparente non c'è nessun problema. Sapone schiumoso, schiumato da barba, shampoo, amido di mais, acido borico, una ciotola, un contenitore ermetico, una spatola, un cucchiaio e un cucchiaino. Versate con 4 cucchiai di colla vinilica o colla trasparente. Poi metteteci 3 cucchiai di schiumato da barba e 3 cucchiai di sapone schiumoso. Poi mettete un cucchiaio di shampoo e mettete un colorante acrilico o alimentare del colore che preferite e poi addensate il tutto. Mettete l'amido di mais o la farina prima di addensare e di colorare perché appunto serve per non renderlo serve per renderlo meno appiccicoso. Poi metteteci colorante del colore preferito, del colore vostro che vi piace di più e poi addensate il tutto. Dopo che l'avete addensato aggiungete un altro cucchiaio di schiuma da barba e poi vedete che si scioglierà un po', ma non fa niente perché poi ci mettete un altro po' di acido borico e poi lasciatelo, chiudete lo slime dentro al contenitore. Mi raccomando, non deve toccare il tappo perché se tocca il tappo appunto dopo non si formano le bolle e quindi non sarebbe uno slime bubblegum crunchy. E poi dopo dovete farlo riposare almeno 7 giorni, quindi in meno di 7 giorni non potete aprirlo, quindi se lo aprite tipo 6 giorni e non 7 non si fanno le bolle, quindi più lo lasciate riposare più si formano le bolle e quindi più è scoppiettante e poi apritelo e divertitevi a scoppiettarlo e a allungarlo. Niente, spero che questo video appunto vi sia piaciuto, mi raccomando fatemi sapere se ha funzionato questa ricetta e niente, ci vediamo prestissimo con un nuovo video. Ciao!